Non ti preoccupare, io lo dirò in faccia Terza cosa, libertà anche per chi dice delle stronzate, c'è libertà di dirle Questo Ceccherini, mitologico Ceccherini, come sapete è un attore, un comico E più volte anche ospite di questa disgrazia, sì, attore, attore, ancora un attore, certo Si possono dire anche delle stronzate in mani Gasman è un attore Sì, che bello, ho capito, Ceccherini è un attore Nessuno impedisca Ceccherini che ha detto una cazzata pazzesca Ha detto sostanzialmente, perché quello voleva dire, credo, credo Poi si è scusato, ma sono tutti buoni a scusarsi dopo, no? Che vuol dire, se uno si è scusato di che cosa devi scusare Le frasi sono abbastanza chiare, non vincerà il film di Garrone Dove lui partecipa, naturalmente, perché poi c'è sempre l'interesse personale Altrimenti se ne sarebbe sbattuto i coglioni Non mi c'è il libro, il film di Garrone Perché c'è stanno gli ebrei cattivi C'è stanno gli ebrei che dominano sul cinema Più o meno in sostanza, ha detto questo, ma sentiremo tutti Una puttanata Che non è però L'antisemitismo è una cosa più seria Non è Ceccherini l'antisemitismo È semplicemente che ha detto una cazzata Punto e basta, ha detto una cazzata Poi si è scusato E dunque nessuno lo tocchi Se qualcuno dice che non dovrebbe più lavorare perché ha detto questa cosa No, non sia mai, è come quell'altro Jorit Che lavori pure Ma abbiamo la possibilità di dire che sono delle idiozie totali oppure no? Porca puttana Da Roma, David Parenzo, buonasera Allora, primo E infatti ti sto dicendo A me non spaventa il fischietto Te l'ho detto mille volte Vai, Ceccherini Sappiate che il film della cinquina è più bello Solo che non vincerà forse perché vinceranno gli ebrei E che quelli vincono sempre C'è un altro film in gara molto bello È la zona di interesse Vinceranno gli ebrei perché quelli vincono sempre Signor Ceccherini Ma quanto ti ha fatto incazzare sta roba? Signor Ceccherini No, quando l'ho visto Quando l'ho visto ho detto Vabbè, è Ceccherini Eh, ho capito Però è lo stereotipo degli ebrei che dominano i cinema E vincono sempre Ma infatti Ma chi lo ha detto? Chi lo ha detto? Vabbè, ho capito Che c'è Ha detto Ceccherini Moncelli? No Gasman? No Ugo Tognazzi? No Lo ha detto Ceccherini Lo ha detto il grandissimo Saverio Costanzo Grande regista No Lo ha detto Ceccherini Quindi bisogna rimettere le cose in ordine Molti lo pensano però Non ti credere Molti lo pensano Anche tra attori e attrici Molti lo pensano Ma per carità Non lo possono pensare tranquillamente Come sai Come sai Come sai Porro su Parenzo alla Sapienza Ancora Ma è con noi Massimo Ceccherini Buonasera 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 Come stai caro Massimo? Come stai? Travolto dalle polemiche Travolto dalle polemiche No Più che dalle polemiche Travolto da Parenzo Amico mio Marco Io Parenzo Che sono un tuo ammiratore Esatto Che ti ascolto sempre Quando litighi col brasiliano Ma questo non devi dirlo per favore Questo non devi dire che sei un ammiratore Perché io querelo per molto meno Ma a me tu puoi fare che tu vuoi Non so neanche che vuol dire Quell'erale Io Quell'erale Mi viene neanche la parola Io mi sono semplicemente incazzato Perché hai detto una fregnaccia di primo livello E come si fa a dire Vedi Parenzo la differenza Già ora Ed è telefonico l'incontro Tu dici Hai detto una fregnaccia Di primo livello Ma è sempre più leggera Di quello che invece hai scritto Mi hai dato dell'idiota Dell'ultimo Degli schifosi Che faccio schifo Faccio pietà Faccio pena Ho detto anche l'ultimo attore No no Ho detto questo L'ultimo attore Allora Intanto Hai detto un'idiozia E anche l'ultimo attore Di Cinisello Balsamo Con tutto il rispetto Per Cinisello Adesso puoi fare un po' lo spiritoso E ci metti le paroline Tutte Ma in realtà Tu mi hai offeso Una cattivella Però Vedi caro Parenzo Ascolta Parenzo Fammi dire due cose Che sono al telefono Io vengo anche lì Posso venire anche lì Ma non per litigare A me non mi interessa Litigare Io vorrei farti crescere Nella tua arte Perché tu hai detto Che io sono un pezzo di merda Però Quando hai parlato Della Ferilli Sì ma Ecco Si percepisce Come avete Interpretato le mie parole In milioni di mode Che sono tutti sbagliate Io interpreto le tue offese No perdonami Le tue parole sono chiare E anche le mie Della Ferilli Non hai avuto il coraggio Di dire niente Hai detto Mi sta simpatica E attendo Che lei spieghi Quello che ha detto Spero che chiarisca Perché lei ha detto Nel coraggio Di dire Alla Ferilli Che è pietosa Che fa vergogna Che fa schifo Le scuse Fanno cacare Queste cose A lei Non gliele dici Le dici a me Perché sono un povero Stronzo ubriaco Ex tossico Perché per fortuna Adesso sto bene Perché sai Che non ti può Succedere niente È qui che sbagli Nel tuo lavoro Perché tu sei bello Quando dici le cose vere Che pensi Ma le devi dire A tutti uguale Perché se arriva Lo stronzo potente Tu non hai coraggio Di dire niente Non hai coraggio Di dire un cazzo Allora io ti insegno Come si fa Ti insegno No fermati Fermati Chiariamo due cose Precizione di Parenza E poi di nuovo Ceccherini Vai Davide Tu hai detto Una cosa Molto molto precisa E io ho commentato La cosa precisa Che hai detto E secondo me È un'idiozia Di primo livello Bene Allora Esamigliamola bene Rafferilli Ha detto un'altra cosa E io ho detto Mi auguro che chi risca Non ha citato Negli ebrei Negli is Ha detto un'altra cosa Ha fatto credere Che Infatti ho detto Spero che Rafferilli Spieghi Perché Il sottotesto Perché Non me l'hai detto Una cosa diversa Dalla tua E ho detto Che deve spiegare A me non me l'hai detto Che devo spiegare Però Parenza Tu hai detto esplicitamente Ma ti spiego perché A parte che io Rispetto Anche se sono L'ultimo attore Non vedo perché L'ultimo attore Di questo paese Non può parlare Non vedo E non puoi parlare Però Dalla Ferilli Tu Dici che vuoi spiegazioni In realtà Perché ti cagli addosso A dire male Dalla Ferilli Ma che me ne frega Ma che me ne frega Ma che me ne frega A me Ma ne di te Dalla Ferilli A me ne frega Dici Cosa che dicono Le persone Ma scusa ma le vuoi Le spiegazioni Da me o no Spiegazione Di Ceccherini Sulla questione Allora Questa idiozia Che tu intendi Che io avrei detto Te la spiego brevemente Senza rompere Non voglio rubare spazio Al vostro programma Che io Ripeto Mi piace tantissimo E mi piacciono Tutti i personaggi Soprattutto Champagne È un capolavoro Non c'è Allora Allora Caro Farenzo Per crescere Nel tuo lavoro Quando c'è un argomento Bisogna informarsi bene E vedere Perché uno dice Una certa frase Perché io Ti spiego io Ti spiego io Se tu fossi attento Prima di sparaccazzare E offendere la fama Perché sai Di non rischiare niente Ascolta La so bene Quello che ho detto Esiste Nell'Oscar Come in Festival di Sanremo Delle scommesse Io perché saluto Champagne Perché sono come lui Io scommetto Il film favorito Era quello lì Degli ebrei Io quello intendevo Era una quota Spaventosamente bassa Rispetto alle altre Da tre mesi Prima dell'Oscar Io stavo parlando Di scommesse Stavo parlando Di scommesse E ho detto Quanto era la quota Quanto era la quota Massimo Uno e zero cinque Inesistente Tutti gli altri A dieci A dodici A quindici Io scommesso Io scommesso Io capitano Perché mi piace Giocare davvero Malato del gioco Quello con la quota alta Che cazzo me ne frega Se poi perdo Voglio sognare La vincita Ma Ero sicuro A mi finire A mi interrompere ora Se no vengo a Milano Ero sicuro Che vinceva quello lì Perché non si è mai vista Una quota così bassa Tre mesi Prima dell'Oscar Che non si è mai abbassata Ed è per quello che ho detto Vinceranno gli ebrei Non mi veniva il titolo Ho detto gli ebrei E se c'è il festival di Sanremo Non ho finito Se c'è il festival di Sanremo E c'è Io vedo C'è Mengoni A 1.30 E quegli altri A 7.9.10 Io dico Vince sicuramente Mengoni E questo è il discorso Che io ho fatto Cosa c'è in tantisemita Frasi Io non mi permetterai mai E ho chiesto scusa Se qualcuno Aveva capito male Io parlavo Di scommesse Perché la mia vita È questa Scommettere Perché sono L'ultimo degli attori Quindi nessuno mi chiama Quindi non lavoro E scommetto E basta Ma non fare la vittima Ma non è vero No Ora mi aggiungi anche vittima Dopo tutto quello che mi hai detto No però Scusa Stai qui a fare il piagnisteo Scusa Hai fatto il film Hai successo Dico che è tutto in Italia Hai detto una stronzata Che ti è uscita male Adesso hai spiegato perché Ma dimmela La frase che ho detto Dimmela Vinceranno gli ebrei Perché vincono sempre loro Ho detto questo Perché quelli vincono sempre Quanti film hanno vinto l'Oscar Che parlano dell'olocausto degli ebrei Quanti sono Non li sai neanche Te lo dico io Almeno 15 La vita è bella Ma che cazzo vuol dire Che cosa parla Cosa vuol dire quello Massimo Che hanno vinto 15 Che sono dei bei film Non perché c'è l'olocausto Perché ci sono dei bei Ma scusa Ma io non l'ho mai detto Che quello è un brutto film Te lo sei sognato Nel tuo gabinetto Quando sei lì Che cadi Che cazzo dici Non l'ho mai detto Che è un brutto film Ho detto vincerà Quello Perché ero sicuro Dalle quote Il resto Ve lo siete inventato voi Perché i suoi amici Perché quelli vincono sempre Tutto un filmino Capito? Perché io non ho detto niente Se uno dicesse Ma scusami Se uno dicesse Vincerai il film Che parla dei neri Perché quelli vincono sempre Il tema dell'immigrazione Vince sempre Direbbe una sciocchezza Perché se aggiungesse Tutte queste cose Sì Ma io non ho detto Perché parla di quello Ho detto solo Vincerai Il film degli ebrei Ho detto solo Quella parola Non ho detto Perché parla Parla di quello Di quello Di quell'altro Ho detto solo Vincerai Ma se non l'hai vista Ma perché scusami Mi spieghi secondo te Perché vincono i film Sull'olocausto Perché tanti film Sull'olocausto Perché sono fatti bene Oppure perché Oppure perché c'è qualcuno Che li vuole far vincere Per dare ancora più risalto All'olocausto Ecco Vi saluto Non posso rispondere Se no a Parenzo Poi No rispondo Che cazzo vuoi dire Fate rispondere alla Ferilli Fate rispondere alla Ferilli Su questo Io non rispondo Infatti mi interessa Capire anche Lei ha detto Una cosa diversa Dalla tua Però aspetta Io so perché Facciamo risentire Quello che ha detto Davide in trasmissione Aspetta Massimo Massimo Pure secondo Aspetta un attimo Pure secondo me La Ferilli ha detto Una cosa quasi più precisa Di quella Perché comunque L'ha detta chiaramente L'ha detta Però Parenzo In trasmissione da noi Ma infatti io ho detto Che deve chiarire Perché così com'è Subdola Come dichiarazione Senti qua Senti qua la cosa Che ha detto Davide Quando l'ho visto Ho detto vabbè E Ceccherini Eh ho capito Però è lo stereotipo Degli ebrei Che dominano i cinema E piccono sempre Questo è il punto Ma chi lo ha detto Chi lo ha detto Moncelli No Gasman No Ugo Tognazzi No Lo ha detto Ceccherini Lo ha detto Il grandissimo Saverio Costanzo Grande regine No Lo ha detto Ceccherini Ecco appunto Queste erano le frasi Queste erano le frasi Ecco Se a te Parenzo Di fare Ti senti Che come ti senti Dopo che dici questa cosa Vai a cena con i tuoi amici Brindi Ho detto la mia A quel cretino A quell'ultimo Che senti bravo A dire una cosa così Impara a parlare con la gente Pischero Devi stare Al pari anche degli ultimi Non fare il canzo Chi l'ha detto Casma L'ho detto Ceccherini Guarda che non fai Non sentirti l'ultimo Perché non lo sei Non fare neanche tu La vittima Perché sei un attore Hai avuto il tuo successo Hai fatto i tuoi film Sei il popolare Ti l'ho mandato A quel paese Per la stupidaggine Che hai detto Stange Anna Magnani Chi l'ha detto Monica Vitti L'ha detto Laferilli Questo non ce l'ha Il coraggio di dirlo Ma anche di me Perché sei una regolella Basta Vengo là Vengo là Arrivo Massimo Ciao Ciao Chi l'ha detto Quello della Chi l'ha detto